Ciao a tutti, io sono Daniele Ronda Ciao, sono Federico Poggepollini Sono Daniele Libassi Siamo Esterina Ciao, sono Omar Pedrini Ciao, sono Alberto Bianco Sono Tommaso dei Perturbazione Ciao! Sono Pino Scotto! Siamo su Loma! Vado? Non sei perfetta Ma sei ciò che vedo e mi disinfetta E bruci ancora Sì E bastardi poi! Non dimenticatevi di iscrivervi al canale Se lo vi do fuoco! Rock on! Rock on!